Figlio mio, sono sola ad ascoltare il mio cuore che fa male. Sola penso alla vita, che mi ha insegnato ad amare anche le mamme che amore non sanno dare. Sola con gli anni volati, i pannolini cambiati, i pianti asciugati, sento il mio petto scoppiare, per le mie parole che non sai ascoltare, i tuoi sorrisi venuti a mancare, sento il sapore delle lacrime che dovrai versare, perché lei così non ti sa amare. Il cuore nel petto fa male, alle smorfia e ai silenzi che mi sai dare, alle urla che mi fai sentire, alla porta che fai tuonare quando sbatti per non parlare. Via da lei, che oggi dici di amare. Io ho la certezza che un giorno mi saprai capire e perdonare, e nel tuo petto potrai ascoltare le mie parole per non sbagliare. Il mio amore è universale, anche se tu mi fai del male. Per un figlio si può dare, figlio mio.